continuiamo presentando un arredo da giardino nuovo ma grezzo, trattato a sali di boro. Applicheremo sulle venature naturali del legno una prima mano di impregnante e successivamente uno smalto all'acqua. La scelta del colore dell'impregnante deve essere fatta in funzione del colore dello smalto. Utilizzeremo l'impregnante all'acqua per legno linea blu HI2015 di colore verde e successivamente lo smalto all'acqua per legno e ferro HL2069 di colore verde scuro, che assicura ottima copertura, facile distensione e buona rapidità di essiccazione. Iniziamo con l'applicazione dell'impregnante all'acqua verde HI2015. Dopo aver mescolato il prodotto con una spatola, lo distendiamo in maniera omogenea, evitando accumuli di prodotto lungo gli spigoli. Lasciamo asciugare per 4 ore e, se necessario, procediamo ad una leggera carteggiatura con carta abrasiva tipo 320 prima dell'applicazione dello smalto. Se la temperatura esterna dovesse essere elevata, come avviene per esempio in estate, consigliamo una leggera diluizione dello smalto con acqua di rubinetto. Lo smalto all'acqua per legno e ferro linea blu HL2069 va applicato in una o due mani. Per evitare l'operazione di carteggiatura, vi raccomandiamo di rispettare un intervallo che non superi le 2-4 ore tra una mano e l'altra. Al termine dell'applicazione dello smalto, attendere 24 ore per una completa essiccazione. Il manufatto così trattato, oltre ad assumere una colorazione vivace e uniforme, è morbido al tatto, idrorepellente e protetto dalle intemperie e dai raggi UV.